E' indovina, è indovina quello che te... Un imposto, un imposto, un spastico con la mamma morta, porco Dio Sei caduto, si gode Sto rincoglio, la gente che ti tiene, oh Basta, ci avete rotto i coglioni, stiamo lavorando, spastici Sulla sedia a rotelle dovete finire, porco Dio Vi devono mettere sotto, vi deve morire la famiglia, davanti agli occhi deve prendere fuoco Dio, porco I video giochi non rendono violenti, oh Ah sì, se entri nel rosso hai cazzato Eh, me state sì Però è che non puoi non entrare nel rosso No, in realtà è facilissimo Oh mio Dio, babyflex, look at me, sto megando Quanto sono forte Madonna Madonna Che cosa? Sant'anno di Quanto sono forte E vedi che rimane da te e non passa così Allora lo... Muffe Sta pazzo, porco Ok Axel Questo che sta a fare? Eh, sta in mezzo di 50 Lui fa il dietro medio Cioè, dice, lui non c'è sta Ma che sei capoplazza vestito così, zio, porco Ho dato l'anima alla fine Che gara di merda, porco Dio Ma da chi si nasconde la madre? Ah sì, non lo so Però l'andiamo su... Oh vedi che ci ha dato la madre Il terzo è il vecchio Il terzo è tutta... Ma che è quella moves della madre? Con la madre si riprova Quello impossibile Con la madre so... Mamma mia Guarda quanto è sexy Ma... Porco... Eh, buona no Per vecchio Ma no, ma ragazzi Ma è la cosa più sessi... Io voglio vedere gli obblighi di Gianmarco Mi sembra la vostra Fermate Fermete No ragazzi Non ci voglio credere No mi voglio sbozz... Guarda, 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 guarda Che tumori Che cazzo di problemi hai per essere spaventato da dei pupazzetti Va bene Spero che ti ritrovi la papera che ti guarda mentre dormi nel letto Apri gli occhi zitti Trovi la papera che ti guarda nel letto Vabbè, poi ti mette a pecore e ti scopa porco dio con il cazzo meccanico Sapo, grazie per i pittini Che, che Me la segno, zio Pera Grazie per le 5 Scomodo, grazie per le 5 Scomodo, grazie per la... Aspetta, aspetta Tieni, la non la levante Sento il bimbo Porco dio con il cazzo meccanico Porco dio Vabbè, no quella non fa cazzo Un'altra cazzo è solo brutta fracica Mamma mia, quanto è forte il Tokus Si opera Ivan, grazie per i 50 beta Dovutri, grazie per l'anno Ice Ghost, grazie per i 65 Non è come il 4, capa Non serve a un cazzo se gli punti la luce Porco dio Devo giocare con la capoccia mia Grazie a zio, porco Ma che avete fatta? Spesa di bit oggi Porco dio Sto bene Kenny, bentornato Danny, bentornato Quei Luca, bentornato Alessandro, Mike, bentornati Nicolacci, grazie per i 20 Jimmy, bentornato Barbo, bentornato No, che cazzo era quella cosa? Ho fresciato qui Che è il coso giallo Era il coso giallo, zi What? Adesso ho attraverso un occhio così per il meme Edo, grazie per i 17 Golden Era lui, eh? Dite Sì, mi sa che era lui Ma hanno scritto Golden Ramsey Mi stanno a scrivere What the fuck Oh no Fate una clip Che vi rivediamo Ciao papà C'è chi ha Porco dio Che rincoglionito Dio porco Guarda che fanno zigzag Per non darti la cosa Madonna Puttana Aglitas Guarda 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 Levati un attimo Porco dio Levati Che giochiamo subito così Chi è questo? Vai Ma sto io Marzò Porca madonna Marzò Però manca di così Di bari Streaming Non vi siete resi conto Che questa è una live Preregistrata E a me questa cosa Mi dà troppo fastidio Mi dà veramente fastidio C'è il fatto che voi Non vi siete resi conto Che c'è un Gianmarco Tocco Dall'altra parte Che in realtà Sta ridendo Mi dà Mi reca danno Ma perché Chi è che bussa alla mia porta Tzio Porco Mentre sto beitando la mia chat Sofia Fiorini Fatti vedere Salve Volevo disturbarti un secondo Ho capito Ma sto in stream Sto in stream E una cosa Non venite in cantina A meno che non sono bambini Di 13 anni Quelli falli venire Ma sì Non venite in cantina Mentre sto a stream C'era un paio di bambini Vabbè comunque ho capito Ho capito Vabbè ciao Dopo Ci vediamo dopo A dopo Ok Ciao Ciao Madre di Dio Dove la mette di bala Ogni volta Romp Oh niente Sono stato blessato Sono stato blessato Sono stato blessato Sono stato blessato Dall'elfo Allarga Bevi un bicchierone Di succo d'acero Questa è carina Dai Bro tu non hai capito Forse Ma dove ti tiri fuori Queste cose Ma perché tira le cose Fuori dal tuo pantalone Succo d'acero Scaduto da due mesi No no Sto male Anzi tu non sai Quanto è dolce Senti l'odore Però l'odore in realtà È buono È tipo caramello Cioè ma la gente Veramente si mette là A chiedere La runghezza del coso Finalmente Sì L'eroe Sì L'eroe L'eroe Finalmente Ho letto Ho letto Ho letto Finalmente Mi aspettavo Mi aspettavo C'è un attimo Finalmente L'occhiale che mia figlia mi chiedeva da tanto Finalmente Gli occhiali del faccio Sei persone hanno trovato utile Queste L'hanno trovato utile Utile anche io World tutta la vita Che stai a fare? Non so fai niente Ma che so sti rumori allora? Te l'ho detto che ci stanno rumori strani a casa mia Porco dio Per mezz'ora che te lo dico La luce si spegne per qualche secondo Poi torna Vuol dire solo che sta arrivando qualcuno Ma non è vero che torna Porco dio